Quello che queste elezioni amministrative hanno confermato, è il declino del PDL. Due città al ballottaggio, Milano e Napoli, e due sicure al centro-sinistra, Torino e Bologna. A Torino, Piero Fassino è diventato sindaco al primo turno, arrivando quasi al 57%, doppiando il candidato del PDL, Michele Cottola, fermo a poco più del 27%. Bologna ha visto il candidato del PD, Virginio Nerola, raggiungere il 51%, contro il candidato Lega Nord PDL, Manis Bernardini, con il 30%. Il risultato più clamoroso è quello di Milano, con Giuliano Pisapia che strappa il ballottaggio nella capitale del PDL, avanzando la Moratti di oltre 7 punti, assestandosi al 48%. Letizia Moratti ottiene poco più del 41%. Napoli, invece, ha visto l'avanzata di Luigi De Magistris. Il candidato PDL, Gianni Lettieri, ha il 38,3%, compici le dichiarazioni pre-elettorali di Silvio Berlusconi su case abusive e tasse dei rifiuti, contro un incredibile 27% di Luigi De Magistris, candidato per l'Italia dei Valori. Anche Trieste andrà al ballottaggio, ma vede in netto vantaggio il candidato PD, Roberto Cosolini. Cagliari vede invece una sfida sul filo del rasoio tra Massimo Fantola, del centro-destra, e Massimo Z, del centro-sinistra. Catanzaro invece è del PDL, con un voto che si aggira intorno al 62% del candidato Michele Traversa.